Ben trovati a questo nuovo appuntamento. Per questo weekend ancora nubi e piogge a causa delle correnti da ovest e sud ovest e come vediamo dalla grafica per sabato le piogge saranno diffuse soprattutto al centro più marcate tra Lazio, Campania, Cilento e potranno arrivare anche tra Molise e Puglia settentrionale. Le piogge potremmo vederle anche sul Salento, sulle isole maggiori, qualche piovasco sull'Alto Adriatico e sulla Liguria di Levante, mentre sul resto del nord avremo al più qualche nube. Domenica il tempo rimane più o meno stazionario ma le correnti da nord-ovest tenderanno a spostare la nuvolosità e le piogge soprattutto al sud dove vedremo in particolare sul Tirreno qualche pioggia un po' più marcata ma anche sulla Puglia, mentre al nord tenderà a schiarire pian piano lasciando qualche debole piovasco su Emilia Romagna, Marche, Abruzzo, ma anche Toscana e Lazio. Infine le temperature, per sabato andremo incontro a un marcato calo termico di circa 4-5 gradi, mentre per la giornata di domenica il calo termico sarà più incisivo al meridione. Bene tutto, grazie dell'attenzione al prossimo appuntamento. Grazie. Grazie.